Ahora comenzamos, justo. Eh, Hola a todos, bienvenidos. La verdad que hay otro lujazo. Siempre es un honor para mí y para todos nosotros conversar con Dacia Maraini, una de las grandes plumas del mundo. Dacia, ¿cómo estás? Gracias por participar de vuelta. Grazie, sto bene, grazie, anche se a Roma fa caldo. ¿Hace calor allá? ¿Mucho calor? Fue un Sì, verano duro, ¿no? caldo umido. Ah, parecía que Calor húmedo. sí, como si estuvieras en Argentina. Calor y humedad te mata. Sono due climi simili. Sí, sí. Tenemos, no solo el clima tenemos similitud. Nosotros somos muy italianos, me parece, los argentinos. Vero, Creo que somos el país más italiano fuera de Italia. sì, è vero. Molto italiani, anche c'è stata un'emigrazione di italiani, no? Credo che ci siano una parte, non so se un terzo della popolazione che è di origine italiana, giusto? Sí, yo mi infancia la viví con italianos. Ellos habían venido de la guerra, cultivaban la quinta, yo los vi hacer el vino patero. De chiquito me daban de tomar grappa que preparaban ellos. Así que me crié entre medio de italianos acá en el barrio. La grappa è molto italiana. È riquísima. ¿Vos tomás grappa o no? Come? Lei beve la grappa? No, adesso non bevo perché mi fa mal di testa, l'alcol mi fa venire mal di testa. Mi hace doler la cabeza. Però sì, tempo fa lo bevevo. Seguís siendo vegetariana, supongo. Come non ¿Continua a essere vegetariana? Sí. Bien, bueno, estamos acá, después te voy a llevar por todos lados, pero para hablar sobre este bellísimo libro que está a punto de publicarse. Aunque antes de empezar la grabación habíamos charlado un poco, me gustaría que nos cuentes por qué ahora este libro y no antes. Io ho cominciato molti anni fa, parlo lentamente perché mi si capisca. Ho cominciato molti anni fa, però ogni volta smettevo perché era molto doloroso, no? Era come aprire una ferita. Poi in questi anni, questi 2 anni, siccome c'è un'atmosfera di guerra e tutti parlano di guerra, c'è pericolo di guerra, io ho pensato che una testimonianza sulla guerra è più importante di un qualsiasi discorso sulla guerra, no? Tutti siamo contro la guerra, però una testimonianza acquista un'importanza perché è la realtà, no? Ecco, per questo mi sono forzata di finire il libro e l'ho finito proprio in questo momento, 2 anni fa quando l'ho finito, insomma. Ok, faccio la traduzione. Aunque se entendió casi todo, pero puedo explicarlo. Ella dice que comenzó hace años a escribir esto, pero lo dejaba de hacer porque era doloroso, era como abrir una herida. Entonces, ahora lo retomó porque en estos años que estamos viviendo una atmósfera de guerra, le pareció importante tener un testimonio que es real. Y entonces se forzó, hizo un esfuerzo para terminar. Brava Elba, grazie. Grazie a lei. Muchos dicen que cuando uno transcribe las experiencias traumáticas que uno le tocó vivir, es una forma de sanación. ¿Vos creés que te ayuda a sanar eso? ¿Por qué te pregunto esto? Porque en una de las últimas charlas hubo una confusión en lo que preguntaba y te pregunté por las cosas que te gustaría vivir más adelante y vos interpretaste como un sueño, que soñabas. Y me habías comentado que todavía tenías pesadilla desde entonces. Ho capito. Ma da una parte era per me doloroso, no? Però mentre andavo avanti con la memoria, ho capito che mi faceva bene, che era una cosa positiva affrontare questo argomento. Poi la cosa anche paradossale è che
mentre scrivevo mi sono tornate alla memoria tanti fatti e tanti piccoli dettagli che avevo dimenticato, o almeno forse l'avevo cancellato, no? Però mi sono tornati alla memoria con una vivacità straordinaria. Bueno, dijo que sí, que en parte ha sido doloroso, pero mientras avanzaba en la escritura, entendió que también le hacía bien. Y paradojalmente le volvieron a la memoria pequeños detalles y recuerdos que había olvidado. Y en estos recuerdos, ¿qué valor le das a los recuerdos de papá y mamá? Dunque, allora, mio padre era antropologo, quindi lui studiava una popolazione del nord del Giappone e non era politicizzato, era uno studioso. Mia madre faceva delle manifestazioni, partecipava a delle manifestazioni contro la guerra, ma non era nemmeno lei politicizzata. Però quando nel 1943 il Giappone ha fatto un patto con la Italia fascista, dimmi Elba quando mi devo Va bene, vada avanti. L'Italia fascista, hanno chiesto dall'Italia, non dal Giappone, dall'Italia hanno chiesto che tutti gli italiani che stavano in Giappone dovevano firmare una adesione alla Repubblica di Salò, che è la Repubblica fascista. Mio padre e mia madre non hanno voluto firmare. Ecco. E sono stati coraggiosi, no? Molto coraggiosi. Però quello è stata la ragione per cui ci hanno messo in campo di concentramento. Ok, ella, Dacha nos dice que su papá era un estudioso, era un antropólogo que estudiaba las poblaciones del norte de Japón, pero no estaba politizado, era un estudioso. La madre participaba en manifestaciones, pero tampoco ella estaba politizada. Cuando se firma un pacto de Italia con el fascismo, Italia fue la que pidió que los italianos afuera de Italia firmaran la adhesión a la República de Salò, que era lo que había creado el fascismo en ese momento. Y los padres se rehusaron a firmarla, bastante valerosos, de coraje en no firmar. Io la penso così anche, che paura, no? Che miedo rechazar algo che era obbligatorio praticamente. Vero, sì. Infatti pochi italiani, eravamo nel campo di concentramento, eravamo 18 persone, solo 18, perché erano quegli italiani che non avevano firmato, tutti gli altri hanno firmato. Ok, eran solo 18 personas en el campo de concentración los que no habían firmado, porque casi todos los demás sí habían firmado. Ahí en el libro vos contás que recordás mucho esa época, que vos sí recordás. Entiendo que de todo lo malo uno aprende cosas. ¿Qué fue lo que aprendiste y que aplicaste, quizás conscientemente o inconscientemente, en el resto de tu vida? Tu dici del periodo del campo? Sì, sì. A vincere la paura, perché effettivamente la paura era molta. Prima di tutto la fame, perché noi eravamo ai limiti fra la sopravvivenza, insomma, ci davano da mangiare solo per sopravvivere, quindi quasi nulla. Secondo, le bombe. Terzo, loro, i guardiani, dicevano tutti i giorni: appena noi vinciamo la guerra, vi tagliamo la gola. Capisci che una bambina, io vivevo nel terrore, quindi ho dovuto imparare a convivere col terrore.
che non è facile di convivere col terrore, però ho dovuto imparare e devo dire che l'esempio dei miei genitori è stato importante per imparare a convivere. Mio padre diceva, abbiamo imparato la scienza della fame. Ok, facciamo la traducción. Bravo. Aprendió varias cosas. Primero, a vencer el miedo y el hambre. Estaban al límite de la supervivencia. Segundo, el temor a las bombas. Y el tercer temor a los guardiacárceles, porque no eran precisamente buenos y siempre les decían que cuando ganaran la guerra les iban a cortar la garganta, la gola. Así que aprendió a vivir con el terror y, como su padre decía, era aprendieron la psicología del hambre. ¿Hoy le tenés miedo a algo? Non ho capito. Si hoy Oggi ha paura di qualcosa. Sì, ho paura della guerra, che sento l'aria di guerra che c'è in giro per il mondo. E siccome l'ho conosciuta, l'ho vissuta, ho veramente molta inquietudine, molta paura della guerra. Bien, tiene temor a la guerra. Ella siente en el ambiente aire de guerra, como ella la vivió y la conoció, siente este ambiente de guerra y le da mucho miedo. ¿Qué opinión tenés? Salgo un poquito y vuelvo al libro. ¿Qué opinión tenés de lo que está pasando en Gaza, Palestina, Israel? Penso che siamo in mano ad alcuni prepotenti che vogliono dominare il mondo, cominciando da Putin, che vuole fare le conquiste, come Hitler, le conquiste, come Stalin, e dall'altra parte Netanyahu, che vuole cacciar via i palestinesi dalla loro terra. È una cosa, è una prepotenza un po' criminale anche. E c'è un senso di impotenza. Che possiamo fare? Molto difficile. Come fermare queste persone? Non lo so. Bueno, Dacha piensa que estamos en manos de prepotentes que quieren dominar el mundo, como el señor Putin, como hizo anteriormente Stalin, y también Netanyahu, que quiere echar a los palestinos de su propia tierra. Es un hecho casi criminal. Ella se pregunta, ¿cómo podemos hacer para parar a estas personas? ¿Encontraste alguna respuesta? Lei ha trovato la risposta? Beh, sì, cioè credo che si potrebbe affrontare, fermare queste persone, però bisognerebbe che ci fosse più unità dall'altra parte. Primo, l'ONU, l'organizzazione internazionale, non so come lo chiamate voi. La ONU, anche noi diciamo la ONU. L'ONU è impotente perché non è basato sulla maggioranza, è basato sulla totalità e se c'è qualcuno che mette il veto si blocca tutto. Questo è il problema dell'ONU, no? Perché l'ONU dovrebbe poter decidere a maggioranza e invece la Russia o la Cina mettono il veto e si blocca tutto, perché loro potrebbero fermare sia Putin che Netanyahu. Bien, vamos a explicar esto. Ella cree que sí, que se podría parar a estas personas, pero haría falta más unidad. Por ejemplo, la ONU se demuestra impotente para resolver esta cuestión. ¿Por qué? Porque no se deciden no se decide una práctica por la mayoría de votos, sino por la totalidad.
todos tienen que votar. Y cuando alguien pone un veto, por ejemplo Rusia pone un veto, no se logran las medidas. Questo è il problema grande, perché io non credo che si può risolvere questa questione con altre guerre. Non è che noi dobbiamo fare la guerra per risolvere la guerra, no? No creen en más guerra para resolver la guerra. Bisognerebbe, per esempio, avere una giustizia internazionale che agisce attraverso la giustizia, non attraverso le bombe. Ok, haría falta una justicia internacional que actuara, no a través de las bombas. Ma non esiste la Corte internazionale della Haya per fare la giustizia internazionale? Una mia domanda, le pregunté se ya no esiste. No, esiste, ma anche lì la stessa cosa. Non hanno la possibilità di decidere in maniera maggioritaria. È sempre cioè la maggioranza assoluta, 100%. Allora tutto bloccato. Quando la maggioranza decide, no? Se invece tu decidi che per fare un'azione ci vuole il 100%, non si riuscirà mai perché c'è sempre qualcuno contrario. Ok, creo que todos entendemos, los votos estos tienen que lograr el 100%. Hay uno solo que pone un voto de objeción y no se puede llegar a ningún acuerdo. Entonces, la justicia internacional está bloqueada, lo mismo que la ONU. Cuando hablas de estos temas de política internacional, de las personas, como que te encendés, como que te pones una pasión muy grande en todo esto. ¿Nunca se te ocurrió participar de política? No, me l'hanno chiesto. Se lo pidieron. Me l'hanno chiesto di fare il deputato, ma io ho detto che mi basta un mestiere, Io faccio la scrittrice, che per me è una passione, ma anche un mestiere. Cioè io vivo di questo, lavoro tutto il giorno e non penso di poter fare un altro mestiere, che la politica è un mestiere, anche quello. Non è solo passione, ci vuole una competenza. Ecco, io non penso di voler fare la competenza política. Ok, le pidieron que hiciera de diputada, pero ella dice que no cree poder llevar adelante dos oficios. Dice una palabra muy linda en italiano que es mestiere, que quiere decir algo así como un oficio. Y ella considera que su oficio es el de escritora. Y además hay que tener la competencia para hacerlo bien, no basta solo la pasión. Y ella no cree tener la competencia para hacer estas dos tareas. También te dedicaste a la docencia. Ahí en el libro contás que fuiste a las cárceles a enseñar poesía. Ibas a vencer a esos carcelarios, a enseñar poesía. ¿Por qué la poesía y no otro tipo de cosas? Perché la poesia, secondo me, ha una forza straordinaria, una capacità di risvegliare l'immaginazione. E l'immaginazione per me è il motore più potente dell'essere umano. Bien, la poesía, piensa Dacha, que tiene una fuerza extraordinaria para despertar la imaginación. Y la imaginación es una de las fuerzas más importantes que tiene el ser humano. Faccio un esempio, un esempio. È una cosa che viene fuori da una testimonianza, anche questa vera. In un campo di concentramento nazista c'era un poeta che era dentro perché era comunista, non perché era ebreo, era comunista, a Dachau. E lui racconta che loro, alcuni altri, lui con altri comunisti francesi, si riunivano nel cesso, nel gabinetto, nel cesso del campo, che era puzzolente, sporco, e i nazisti, le SS, non andavano nel gabinetto, e loro si riunivano nel gabinetto e che facevano? Recitavano a memoria delle poesie, Baudelaire,
Eselin, grandi poeti a memoria, perché non c'erano libri, capisci? E lui dice, io credo che mi sono salvato per quei momenti che abbiamo, ho salvato la mia umanità per quei momenti in cui recitavamo le poesie. Bien. Como dije antes que la imaginación tiene una fuerza extraordinaria y sobre todo la poesía, y nos da un ejemplo, Dacha, en un campo de concentración nazi. Había un poeta que había sido puesto ahí, arrestado ahí, por comunista, no por hebreo, no por judío. Y él contaba que junto con otros comunistas franceses se reunían en el baño, al lado del inodoro sucio, con otros franceses para recitar poesía. ¿Por qué ahí? Porque las SS no iban a ese lugar porque estaba muy sucio. Y ellos aprovechaban para recitar Baudelaire y otros poetas, y él contaba que cree que se salvó por esos momentos vividos en el campo de concentración que lo mantuvieron vivo. Grazie, Elba. El libro lo comenzás con una poesía muy linda. No me di cuenta de pedirte cuando hablamos antes si la tenías a mano para leerla. No la tenés a mano para leerla, ¿no? Questo non ho capito bene la domanda. Dice Martín che il libro comincia con una poesia molto bella. Grazie. No, la domanda qual era? Se ce l'ha a mano per leggerla questa poesia? No importa, tranquilo, no pasa nada. Martín, ¿cuál? Esa que empieza con vida mía, que tan maltratada nos has dejado. Sí. Y Martín, léela en castellano. Vale. No, léela vos. ¿Te animás a leerla vos en castellano? Va bene, va bene. Bueno, en castellano dice: vida mía, que tan maltrecha me has dejado, que me has atormentado, que me has golpeado con fuerza, que querrías irte sin decir adiós, un pie adelante y otro detrás, vida mía, que bailas y cantas sobre las ruinas del pasado. Pero antes de irte, déjate comprender, déjate concebir, déjate abrazar, déjate cantar. Es bellísima, es bellísima. Gracias. Y nombrás también como que de una forma u otra que la literatura también te ayuda a sobrepasar lo que es el campo. Cuando tu mamá te contaba esas historias, esos cuentos. È vero. Dunque, nel campo non c'erano libri, no, nessun libro. I miei genitori erano diventati persone libro, perché nel cortile del campo mio padre mi parlava di Platone, di Aristotele, di grandi filosofi e storici. Mia madre mi raccontava le favole, mi raccontava di Pinocchio, mi raccontava di Alice nel Paese delle Meraviglie, eccetera, eccetera. Tra l'altro di spagnolo c'era molto, molto importante Lazarillo del Tormes, che è un libro che io amo moltissimo, moltissimo. Lazarillo del Tormes ha abitato la mia infanzia, però attraverso mia madre, perché non c'era il libro, però la memoria, il racconto che lei faceva di questo bambino che cerca di sopravvivere nelle difficoltà del suo tempo, per me è stato molto importante. È un libro che io amo molto. Ok. En el campo de concentración no había libros, ningún libro. Así que sus padres se transformaron en libros, en persona libro a la vez. En ese patio del campo de concentración, su padre le hablaba y le contaba sobre Platón y otros filósofos, mientras que su madre de fábulas, de cuentos, de Pinocho, de Alicia en el País de las Maravillas. Y en español, ¿qué literatura recuerda que contaba su madre ahí en el campo de concentración? El Lazarillo de Tormes. Ella amó ese cuento que habla de un niño que aprende a sobrevivir a pesar de las dificultades que su madre le contaba. Lo mismo pasaba vos, era una niña
que aprendí a sobrevivir a pesar de le dificultades. Esattamente, proprio così. Cioè ho imparato a sopravvivere, quindi anche a superare la paura, come dicevo prima, ma anche a sviluppare la mia immaginazione, no? Per esempio, io giocavo con le pietre, con le mie sorelle, e immaginavamo che queste pietre fossero il pane, fossero il pesce, fossero la torta, il dolce, no? E questo è la forza dell'immaginazione, no? E l'immaginazione aiuta a superare la fame, la paura, il terrore. Bien, sí, aprendió a sobrevivir y a superar el miedo, como dijo antes, desarrollando la imaginación. Recuerda que jugaba con sus hermanas en el patio con las piedras, y las piedras para ellas se convertían en el pan, en una torta, jugando con ellas. La imaginación le ayudó a superar ese momento. Si alguno quiere hacer una pregunta, a ver, alguno de los que están acá. Più que una demanda, más que una pregunta, yo querría decir algo. Le voy a decir primero, digo en castellano, que me pareció fantástico que contara esas memorias, aunque le debe haber sido difícil o no agradable para ella, porque yo, como el imaginario popular, no imaginaba que un campo de concentración en Japón para un matrimonio italiano con niños fuera verdaderamente un campo de concentración. Creo que los que están acá presentes me van a entender. Yo me imaginaba una prisión domiciliaria, tranquila, no sé, otra cosa. Ahora se lo cuento a Dacia. No, ho capito. Sì? Sì, ho Bene, capito. quindi ha fatto molto bene a scrivere, perché noi, il pubblico comune, non immaginavamo Ma tale guardi che anche in Italia, quando ho scritto questo libro, tutti mi hanno detto, ma non sapevamo assolutamente, nessuno sapeva, anche perché erano piccoli campi, e poi non era di sterminio, però non era di sterminio, ma quasi, cioè non c'era l'idea di uccidere le persone che stavano lì, però ci facevano morire di fame. Noi avevamo tutte le malattie della fame, lo scorbuto, il beriberi, l'anemia, eravamo pieni di parassiti. Sai che lo scorbuto fa perdere i capelli, sanguinano i denti, i muscoli si impoveriscono, non si riesce a camminare. Insomma, eravamo ai limiti della morte, capisci? Proprio ai limiti. Per questo effettivamente è importante saperlo, ma gli italiani non lo sapevano. Come voi dite gli argentini, ma gli italiani ancora più, perché erano italiani questi del campo. Erano tutti studiosi del giapponese antico, del popolo giapponese. Molti erano antropologi, studiosi letterari, insegnanti università. Bien, sí, dice que la diferencia con los campos nazis es que este no era un campo de exterminio, pero en definitiva casi se convertía en un campo de exterminio porque los llevaban hasta el límite. Sufrían de escorbuto, que yo ya no me acuerdo qué era el escorbuto, no me lo recuerdo, pero ya nos explica acá, que se pierden los cabellos, los dientes, sangran los dientes, los músculos se debilitan y cuesta caminar. También tenían el beriberi, que tampoco sé qué es, y anemia sí, y parásitos, todo tipo de parásitos, o sea que sufrían bastante. Muchísimo. Si alguien quiere preguntar. Nadie. Yo te voy a preguntar entonces. Sí, Ale. ¿Qué es esto? Bueno, no voy a animar a hacer la pregunta en italiano, pero un gusto, Dacia. Vamos a iniciar recién la lectura de tu libro. ¿Qué nos recomendarías vos que tenemos que saber sí o sí para disfrutarlo al máximo?
Che cosa ci consiglia Dacia a quelli che stanno per cominciare a leggere il suo libro? Che cosa ci consiglia per godere al massimo la lettura? Ma io penso che l'attenzione e quello che ho detto prima, l'immaginazione, che per me ho detto che è il motore più importante del nostro corpo, l'immaginazione. Quindi mettere in moto l'immaginazione è la cosa più importante per leggere un libro, no? E io lo dico sempre quando vado nelle scuole, Elba, vado spesso nelle scuole, mi invitano, Brava, no? brava. Con gli studenti. E io dico, guardate che leggere sviluppa l'immaginazione. Per questo è importante leggere, non è soltanto un piacere, è che sviluppa l'immaginazione ed è una nostra grande forza. Per questo bisogna leggere. Bueno, Alejandra te recomienda atención, pero sobre todo poner atención cuando lees, pero sobre todo imaginación, que es el motor. Pero ella ya habla de cualquier libro que uno lea, que desarrollemos o tratemos de desarrollar nuestra imaginación. Ella le aconseja eso a los niños cuando la invitan a las escuelas, que la invitan, que es un motor increíble para desarrollar la imaginación, la lectura, ¿cierto? Que sería la vida. Grazie. Que sería la vida sin imaginación, ¿no? ¿Qué sería de nuestras vidas sin immaginazione? Che cosa sarebbe la nostra vita senza l'immaginazione? Perché poi l'immaginazione è anche etica, perché l'immaginazione ci fa mettere in rapporto con gli altri, no? Cioè la mancanza di etica, di morale, è la chiusura del rapporto con gli altri. Cioè vivere solo di se stessi, con se stessi, porta a una rottura del rapporto con gli altri. L'immaginazione ci permette di metterci in rapporto con gli altri. Per questo è anche etica, cioè è morale, non è soltanto un viaggio del cervello, è anche un modo di metterci in rapporto con l'altro essere umano. Bueno, no lo había pensado así. Ok, ella dice que no es solo la imaginación para estimularse como sí, sino que también es ética y también es moral. Ética. Sí, ética. Y también es moral, es cerrar nuestra relación con los otros, no solo vivir con uno mismo, que a través de la imaginación estamos haciendo un acto de ética y de moral, no es solo un viaje de nuestra imaginación cuando leemos. Grazie. Lo voy a dejar anotado. Bene, perché è difficile, questo è un concetto. Concetto, no? sì. Un concetto. Ma se non hai immaginazione, non puoi capire il dolore degli altri, per esempio, no? E allora capire il dolore altrui vuol dire avere un rapporto etico, ¿no? Cioè entender el dolor de los demás es tener una relación ética. Wow. Perché se tu non, per capire un altro ci vuole immaginazione, per capire l'altro da sé ci vuole immaginazione. Para entender al otro hace falta immaginazione. Ecco. Oggi si usa molto la parola empatia, non è questo anche sì, è empatia, però per empatia ci vuole immaginazione. Cioè, okay, para la empatía hace falta la imaginación. A mí me lleva esto de esta imaginación, esta empatía, al momento que lo contás en el libro, no sé si contarlo acá, lo dejamos ahí, pero cuando decidiste ser vegetariana, ahí tuviste imaginación o empatía, o ahí la aplicaste. Aspetta, questo non ho capito bene. Dimmi, Elba. Ok, Martín. Sí, hay un momento en el libro que ella cuenta por qué decide ser vegetariana. In un certo punto del libro lei racconta perché decide di essere vegetariana. Y ahí yo creo que ahí la parola. la imaginación. Sì, sì, Questo
In questo ha usato anche l'immaginazione. Sì, perché io quando vedo un animale capisco che è un essere vivente e provo simpatia. Cioè l'idea di uccidere un animale per mangiarlo mi fa orrore, ma appunto perché la mia immaginazione mi mette in contatto, mi permette di capire la vita di un altro essere, non solo umano, ma anche un essere vivente, no? Non è solo verso l'altra persona, ma anche verso una mucca, verso una pecora. Non penso di poterla uccidere, perché è un essere vivente. Bien, cuando ve un animal, ella entiende que es un ser viviente y la idea de matarlo, de asesinarlo, le da horror. Sea una vaca, una oveja, ella entiende, la imaginación le hace entender que es un ser viviente. Non solo è un essere vivente, ma ha dei sentimenti. L'animale ha dei sentimenti, come noi, no? Non ha il pensiero, non ha la parola, ma ha dei sentimenti. Contanos un poco, aprovechemos, ¿qué tiene de bueno para el cuerpo? Porque uno piensa que a lo mejor se puede enfermar, pero para el cuerpo, ¿qué hace de bueno ser vegetariano? Más allá de esta cuestión ética. Per il corpo, che cosa fa di buono essere vegetariano? Ma adesso, a prescindere dalla simpatia verso un animale, soprattutto nell'allevamento intensivo, che si usa ormai in tutto il mondo, allevamento intensivo, gli animali, siccome stanno chiusi dentro una gabbia, si ammalano e allora li riempiono di antibiotici. E questo, fra l'altro, fa male all'essere umano. Non fa bene mangiare tutta questa carne piena di antibiotici. Questa è una considerazione di medicina, diciamo così, di salute, che non c'entra niente con la empatia, però anche questo vale. Bien, una cuestión que no tiene que ver con la empatía, dejando eso de lado, el hecho de comer carne de animales que están encerrados en jaulas, se enferman, y como se enferman tienen que tomar antibióticos. Esa es una cuestión lógica, que no está bueno comer carne con antibióticos. Dicono, scusa, vi finisco. Dicono i medici che la nostra che gli antibiotici non fanno più effetto perché appunto siamo troppo riempiti di antibiotici, quindi c'è un effetto molto negativo. Ecco. Bien, que sabemos que hoy los médicos están diciendo que los antibióticos no están haciendo efecto, por eso sería negativo el comer carnes. Y habló también me salté esa parte, de la cría intensiva, que es el método que hoy se crían a los animales que consumimos, es con cría intensiva, que es eso, tener miles de animalitos encerrados en una jaula. Y comiendo de día y de noche, le ponen luz para que coman todo el día, todo eso, ¿verdad? Sí. Hay un concepto muy lindo que desarrollas en el libro y quizás me gustaría que lo amplíes un poco o que nos introduzca. Lo che decís sobre il tempo. Il tempo, il senso del tempo? Ma io credo che il tempo è molto relativo, cioè il tempo dell'universo non ha niente a che vedere col tempo umano. Il tempo umano è un'invenzione umana e noi abbiamo inventato una cosa poetica che è l'orologio. No? L'orologio è un'invenzione poetica che ci dice che passano le ore, passano i giorni, ma non ha niente a che vedere col tempo dell'universo, che è ancora molto misterioso. Ok, ella piensa que el sentido del tiempo es relativo, que el tiempo del universo no tiene nada que ver con el tiempo humano.
los hombres hicimos una invención muy poética, que es el reloj, y que nos hace ver cómo pasan nuestras horas, pero que es muy distinto el tiempo del universo. Che è un mistero, il tempo dell'universo è ancora misterioso, non sappiamo. Non Es sappiamo. un misterio, todavía no lo sabemos. ¿Cómo recordás a tu mamá en el campo? Molto coraggiosa, era una donna veramente coraggiosa. Pensa che quando lei a un certo punto, per via delle malattie, aveva la paralisi alle gambe, non poteva più camminare, bene, invece di lamentarsi, di protestare, lei, stando seduta, si è messa a cucire per esempio gli strappi delle camicie, dei calzini, dei nostri guardiani, per ottenere un pezzo di pane oppure un poco di riso, oppure un uovo per 18 persone, capisci? Però era sempre qualche cosa, era qualcosa. Quindi era una donna molto coraggiosa. Bien, de su madre recuerda que era muy valerosa y que a un momento sufrió parálisis en las piernas, pero no se lamentaba por eso. Y sentada buscaba tareas para hacer, como ponerse a coser camisas o medias para darle a los guardias, para obtener a cambio una porción más de arroz o un huevo más para los 18 prisioneros que eran, pero era un huevo más. Per Natale, per un Natale, ci hanno regalato 4 uova per 18 persone. E per loro era un grande regalo, no? E allora noi avevamo un chimico fra i prigionieri, e il chimico è riuscito con un po' di farina, un po' di latte, un po' di acqua a fare una grande frittata per 18 persone. Questo è stato il nostro grande pranzo di Natale. Bello, para Navidad le dieron como gran regalo 4 huevos. 4 huevos para los 18. Y como entre los prisioneros había un señor que era químico, logró hacer con esos 4 huevos, harina, leche y agua, hizo una gran tortilla, una fritata, entiendo que es una tortilla, y fue un lujo para esa Navidad. Proprio così. Martín. Martín Sigue fresado, se congeló. Creo que se ha quedado congelado en una posición muy interesante. Muy despensador. Prego. Daniela. Ciao, Dacia. Ciao. No hablo muy bien italiano, pero voy a ver si me sale en italiano. Oltre al nuovo libro, vorrei sapere cosa consigli a quien comienza a scrivere. Amen. Io consiglio tanto di leggere, leggere molto. Classici, per esempio, molto classici, moderni, e non solo in traduzione, perché per esempio da noi molti giovani leggono solo i grandi bestseller americani, ma bisogna invece avere un rapporto con la lingua del proprio paese, no? Leggere in traduzione, ma non soltanto in traduzione. Quindi un rapporto vivo con la lingua scritta, che non è la lingua parlata, è un'altra cosa. La lingua scritta è la lingua scritta e bisogna diventare familiari della lingua scritta. Daniela, ¿se entendió? Bueno, aconseja leer y leer, y no solo clásicos y también autores modernos, pero no solo en traducción, porque hay que
lograr tener un entendimiento o desarrollarse con la lengua escrita, que es muy importante. È diversa dalla lingua parlata, è un'altra cosa. E la lingua scritta è diversa dalla lingua parlata. Claro, se entendió, ¿no? Es distinto la lengua escrita che la lingua hablada. Infatti l'errore che fanno molti cominciando a scrivere è di pensare che prendono la lingua parlata e la mettono su stampare, ma non è così, è un'altra cosa, è una lingua formalizzata, è una lingua pensata, è una lingua strutturata che non è come il parlato, è un'altra cosa. Non basta parlare per scrivere, ecco, questa è l'altra cosa. Bueno, dice que hoy muchos autores nuevos toman igual el lenguaje de cómo lo hablan y lo quieren poner por escrito. Y no es así, porque la lengua escrita es una lengua formalizada, pensada y estructurada. Es algo distinto. Me encantó esa definición. Gracias. Me encanta esa literatura. Grazie Daniela, grazie Daniela. ¿Algún otro quiere preguntar algo? ¿Algún otro de los chicos? Me parece. No. ¿Cómo fue el día en che esplotò la bomba atomica? ¿Cómo recordás ese día? Dunque, mentre eravamo nel campo non sapevamo niente, perché non c'erano informazioni, quindi noi abbiamo saputo delle bombe atomiche quando siamo usciti dal campo, dopo la guerra. Vorrei ricordare che dopo la guerra noi siamo rimasti un anno a Tokyo, perché non c'erano navi per tornare in Italia. Quindi lì abbiamo imparato molte cose della guerra, che noi non sapevamo niente, perché non c'era informazione, nessuna informazione. Ok, ella mientras estuvo en el campo de concentración no se enteró de la bomba porque no le llegaban informaciones al campo. Lo supieron después que salieron. Y después que salieron todavía estuvieron un año más en Tokio porque no había ningún barco que los trajera de vuelta a Italia. No había mucha información. Infatti è così. Comunque è stata una tragedia. Abbiamo una tragedia. Pensa che il marito della mia balia era quando c'era la bomba, come si chiama la città? La città della bomba. La ciudad? Nagasaki, Hiroshima. Nagasaki. Era a Nagasaki. E lui dice che lui stava mangiando, no? Stava mangiando da una ciotola di riso e improvvisamente ha visto una luce potente, la ciotola ha cominciato a volare, è andata per aria. Poi ha cominciato a volare lui e lui poi ha perso i sensi, è svenuto e si è ritrovato a 200 metri di distanza dentro una pozza d'acqua e la pozza d'acqua l'ha salvato, però poi è morto un anno dopo, però la pozza d'acqua l'ha salvato. Però per dire, lui è stato trasportato 200 metri dalla forza della bomba e tutto il resto è stato distrutto. Bien, el marido de su institutriz, la Balia, credo sì. No, la Balia non è istitutrice, è proprio quella dei bambini piccoli, e la Balia è quella che bada ai bambini, non so come dire. La niñera. La niñera. La niñera. El marido de su niñera, que estaba en Nagasaki, comiendo un cuenco con arroz, recuerda ese momento de la bomba como una gran luz y la olla, la chótola, saltó por los aires. Él después de ese momento se desmayó, no recuerda cómo, terminó a 200 metros de distancia en un zanjón con agua, que eso es lo que lo salvó.
igualmente murió un año más tarde. De todas formas, con este dolor que pasaste en Japón, vos lo recordás muy bien, a Japón, la cultura japonesa, de la gente di Japón. Sì, questa è una domanda che mi fanno molti. Dunque, i guardiani del campo erano sadici, erano veramente sadici, cioè loro provavano piacere a farci soffrire, va bene? Ma tutti quelli giapponesi che erano fuori dal campo, per esempio i contadini che stavano vicini al campo, erano tutti dalla nostra parte. Cioè loro non ci consideravano nemici della patria, ma dei poveri prigionieri. Le testimonianze più solidali sono venute dai giapponesi, dalla popolazione giapponese. Quindi questo mi ha permesso di mantenere un ottimo rapporto col popolo giapponese. ¿Più solidari dagli italiani? ¿Más solidarios que los italianos? No, non è venuto mai nessun italiano a trovarci, mentre sono venuti dei giapponesi che poi sono stati picchiati perché non dovevano venire. Bien, faccio la traduzione. Esa pregunta, Martín, le hacen siempre, ¿por qué tiene ese recuerdo bueno hacia el pueblo japonés? Ella dice que los guardiacárceles eran sádicos y se regodeaban, disfrutaban hacerlos sufrir a los prisioneros. Pero era solo los guardiacárceles, porque la gente de afuera, los campesinos, estaban a favor de ellos y los veían y los consideraban como pobres prisioneros. Los testimonios más solidarios que recibió fueron de estos japoneses, de esta gente de afuera. Italianos no tuvo testimonio solidario porque no había ningún italiano que los haya ido a ver. ¿Cómo recordás los días en el templo y particularmente el día en que los guardiacárceles se fueron? Dunque, il tempio è stato l'ultimo momento quando a Nagoya, dove eravamo per un anno e mezzo, era talmente pericoloso per le bombe che è quasi crollata la casa e quindi ci hanno portato al tempio. E al tempio c'era il bonzo che era cioè si comportava non con cattiveria ma era assente, non avevamo nessun rapporto col bonzo, però io avevo invece il rapporto con con la figlia del bonzo, che era una bambina che aveva la mia età, aveva 7 anni, e con cui io di nascosto, perché era proibito il rapporto, ci giocavo. Ok, en el templo no tiene muchos recuerdos del bonzo. Yo no sé qué es un bonzo, chicos. ¿Alguien me sabe explicar qué es un bonzo? È un prete, come un prete. No, como un cura. El cura, però della religione Shinto, non claro, de la religión de ellos no se puede decir un cura, bueno, un bonzo. El bonzo estaba como casi siempre ausente, o sea que no tiene muchos recuerdos, pero sí de la hija del bonzo que tenía 7 años. Estaba prohibido que tuviera relaciones entre estos niños, pero de escondidos tenía lo que más se acuerda es de esta niña de 7 años. Un episodio che è molto interessante. Dunque, nel tempio c'era un altare dove c'era il Buddha, no? E loro l'abitudine ogni sera portavano delle ciotole di riso al Buddha, perché si usa così, no? Ecco. Allora la bambina che sapeva che io morivo di fame, lei mi metteva un po' di riso la sera, quando tutti andavano a dormire, metteva il riso davanti al Buddha e io andavo di notte a prendere quel riso, capisci?
La mattina il Bonzo diceva: come mai è finito questo riso? Che cosa è successo? E lei diceva: sono i topi che hanno mangiato il riso. E capisci? Però era un modo di aiutarmi a darmi un pochino di riso, facendo finta che lo dava al Buddha. Bello, allora Dacia, lei ha mangiato il riso di Buddha. Sì, È magico questo. La historia es así, en el altar le dejaban cuencos con arroz para Buda, era la tradición, ollas, ollitas, cuencos con arroz. Y la niña le dejaba a la noche un cuenquito más con arroz porque sabía del hambre que sufría Dacha. Y Dacha a la noche lo iba a buscar. El Bonzo a la mañana siguiente se preguntaba dónde había ido a terminar el arroz, y la nena le explicaba que eran los ratones. Qué divino. Supongo que la respuesta clásica sería que no, si yo te pregunto hoy, con el paso del tiempo, no sé si la palabra es agradecer, pero aprendiste de ese paso por Japón. Entonces, si quisieras volver a pasar por ahí, seguramente sería che no. Però... Cioè il mio rapporto col Giappone? Questo? Sì, sì. No, come ho detto, ho mantenuto un ottimo rapporto col Giappone. Loro hanno anche pubblicato questo libro, adesso, è uscito adesso. E hanno pubblicato tanti miei libri, e devo dire che mi hanno sempre accolto. L'imperatore giapponese mi ha dato una medaglia, un'enorme medaglia al valore, non so, come resistenza al fascismo. Quindi no, diciamo che c'è un buon rapporto sia dal punto di vista ufficiale che dal punto di vista delle amicizie. No, con Japón mantuvo siempre una óptima relación. La recibieron, la siguen recibiendo, y el emperador le dio una medalla al valor y a la resistencia al fascismo. Así que su relación con Japón oficialmente y amistosamente es buena. ¿Cómo es estar delante de un emperador? No, lui me l'ha fatto dare dal figlio. Cioè lui, no, perché lui stava dentro il suo palazzo, è stato il figlio che il figlio è molto simpatico, devo dire, molto non formale, anzi informale. Figlio è un giovanotto, insomma, molto gentile, e mi ha dato questa enorme medaglia, devo dire, molto gentili, ma perché loro, devo dire che il Giappone ha fatto i conti col fascismo, c'è proprio un rifiuto, una critica assoluta del fascismo, nazismo, perché loro erano alleati con Hitler, questo è il punto. Bien, el Japón hizo las cuentas con el fascismo y lo rechaza, y es una crítica no solo al fascismo, sino también al nazismo. Es como que al final hizo las cuentas y dejó las cuentas claras con toda esta cuestión. Ya para ir cerrando y agradeciéndote el tiempo que nos dedicaste, ¿qué enseñanza podría dejar para el hoy, para todos aquellos que se van a la guerra, que hacen lío, que tratan mal a otros humanos? ¿Qué enseñanza o qué podrías contar desde tus enseñanzas para che apprendiamo la demás? Non lo so, è difficile, molto difficile. Però io penso che lo scrittore, la scrittrice, deve dire la verità. Deve dire quello che pensa, anche quando rischia. Io per fortuna adesso non rischio, però i miei genitori hanno rischiato. E però hanno detto la verità, cioè hanno mantenuto la loro fedeltà alla democrazia contro il razzismo, per esempio, no? Ecco.
Io penso che uno scrittore deve dire la verità, quello che pensa, e anche se va contro il potere, e che se rischia anche di essere isolato, di non essere apprezzato, di perdere prestigio. Questo momento in Italia c'è un po' questa atmosfera di, diciamo, come posso dire, di censura nei riguardi del pensiero degli scrittori. È un momento non fácil. Ella piensa que un escritor debe decir la verdad y debe decir lo que piensa aunque se ponga en riesgo. Sus padres se mantuvieron fieles a la democracia aunque estaban en riesgo. Hoy en día se corre el riesgo de quedar aislado o de no ser apreciado o de perder el prestigio, y esto está sucediendo hoy en Italia en este momento. Se la nostra Presidente del Consiglio ha attaccato violentemente uno scrittore come Saviano, che è uno scrittore che ha attaccato, si è confrontato col potere, che ha criticato il potere, che ha criticato la mafia, che ha criticato... Beh, insomma, è una cosa grave, perché un Presidente del Consiglio non dovrebbe prendersela con uno scrittore. Ok, abbiamo molte cose simili qua in Argentina, vero? Dacia dijo que la primer ministra italiana, sabemos que es la mujer Giorgia Meloni, atacó violentamente a un escritor que se llama Roberto Saviano, que escribió mucho sobre las mafias y criticó al poder. Qué curioso, esto es un pensamiento mío, el poder político de un lado y la mafia son dos poderes, pero en dos puntas extremas. Proprio così. Mismo hilo. Proprio così. Como siempre, el arte nos salva. El arte ci salva. Ci salva, speriamo. Claro. Querida Dacia, la verdad que es un placer escucharte siempre. Grazie Martín. Siempre es muy edificante y siempre te prestás a charlar con nosotros. Estoy muy agradecido por tus libros y tus palabras, siempre emocionante. Grazie a voi, mi ha fatto molto piacere di ascoltarvi e di avere un dialogo con voi, Martina e tutti gli altri, Daniela e Alessandra e poi soprattutto a Elba. Ringrazio moltissimo. Elba è bilingue, sei molto brava. Sei di origine italiana? Sono nipoti di italiani, dell'Abruzzo, delle Marche e della Liguria, tutti italiani nonni. Vedi, vedo che anche De Michele è di origine italiana. Poi Cademartori, no? Qua quanti italiani, cioè di origine italiana, chiaramente, sì, però certo, abbiamo molte cose in comune, no? Di origine. Absolutamente, siamo molto italiani noi argentini. Acaba de llegar mi tío de Italia y me trajo un vino lambrusco. O sea que algo de sangre italiana tengo también, por el vino. Vedi. Ecco. Y el apellido, il cognome, Martín, sei italianissimo. Allora qua, insomma, ci siamo tutti molto vicini, veramente. Mi fa molto piacere di avervi incontrato e viva i libri e viva il pensiero e l'immaginazione che dicevo prima. Brava. Me quedo con eso. Grazie. Grazie a voi. E ai miei due amatissimi giovani editori che amo molto. Grazie da parte nostra. Grazie Dacia. Grazie a tutti. Ciao. Ciao.